A stecchiano tempo, puoi venire Stilton Il mio nome è Stilton, Geronimo Stilton E non sono un cavaliere, io sono un tipo, anzi un topo, piuttosto bivone Non c'è testo, devi fare un spirito Quasi quasi schiaffo via di quel Tenetemi forte, si vale al regno della fantasia Geronimo, hai un gruppo l'accendato?